Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pelma colato era coperta. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza. Ed ecco verso noi venir pernare un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave! Stavvimi no, orribilmente, e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo ch'avvinghia. Cerbero, fiera, crudele, diversa, con tre gole caninamente latra sopra la gente che quivi è sommersa, gli occhi a vermigli, la barba unta e atra, il ventre largo e unghiate le mani, graffia gli spiriti e di scoia e di squatra. Pape Satana Aleppe, cominciò Pluto con la voce chioccia, e quel savio gentil che tutto seppe disse: taci, maledetto lupo, consuma dentro di te con la tua rabbia. O cacciati del ciel, gente dispetta, ond'est oltracotanza in voi s'alletta? L'occhio m'avea tutto tratto ver l'alta torre alla cima rovente, dove in un punto furon dritte ratto tre furie infernali di sangue tinte, che membra femminine avieno e atto, e con idre verdissime rancinte, serpentelli e ceraste avien per crine, onde le fiere tempie erano finte. In sulla punta della rotta lacca l'infamia di Creti era distesa, e quando vide noi, se stesso morse, sì come quei cui l'ira dentro fiacca. Io vidi un'ampia fossa in arco cotta, e tra il piede della ripa ed essa in traccia corria in centauri armati di saette, come solien nel mondo andare a caccia. Quivi le brutte arpie lor nidi fanno, ali annolate e colli e visi umani, pie con artigli e pennuto il gran ventre, fanno lamenti qui sugli alberi strani. Ecco la fiera con la coda aguzza, la faccia sua era faccia d'uom giusto, tanto benigna avea di fuor la pelle, ed un serpente tutto l'altro fusto. Anteo le man distese, prese il duca mio, poi fece sì che un fascio era egli e io, e lievemente al fondo ci sposò. Già era, e con paura il metto in metro, là dove l'ombre tutte erano coperte, e trasparie come festuca in vetro. Altre sono a giacere, altre stanno erte, quella col capo e quella con le piante, altra, com'arco, il volto a pie rimberte. Ecco, dite, ed ecco il loco, ove convien che di fortezza t'armi. Lo imperador del doloroso regno, da mezzo il petto uscì a fuor della ghiaccia. Io vidi tre facce alla sua testa, sotto ciascuna uscivan due grand'ali, con sei occhi piangea e per tre menti gocciava il pianto e sanguinosa bava. Da ogni bocca dirompea codenti un peccatore a guisa di maciulla, sì che tre ne facea così dolenti.
Tienti ben che percho tali scale, disse il maestro, ansando che un uomo lasso conviensi di partir da quanto male. Poi uscì fuori per lo foro d'un sasso che porta il cielo per un pertugio tondo, e quindi uscì mo' a riveder le stelle.